Buonasera, buonasera, buongiorno, buon pomeriggio, diciamo così perché? Perché stiamo la mattina e la sera sempre qua, veniate, veniate, guardate qua, guardate qua, guardate, buonasera signore, guardate, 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 guard Dammi un passo sposa, eh, dammi un passo, muah, muah, quando è bella sta sposa, ci sono aiutato il matrimonio per me venire qua, sposo, talmente che era brutto, c'ha detto che non è appena il figlio cacciuttile per prendere, vai sposina, sposo, auguri, auguri, quando è bello questo sposo, giovane, giovane, mi fa piacere che ti vede allegra, rire, voglio rire, che tu rimani a bianciagnare, vai, un applauso pure allo sposo.